Un calco, un calco Che stiamo Robè? Va bene? Guarda l'allineamento tra la cosa e la parca comitato Siamo dentro? No, no, devi guardare Guardati dietro Devi guardare l'allineamento Come stiamo? No, a filo Firo? Siamo in tempo a navigare Va bene, tira Sergio Sergio, vai tu a girare No, non sto, fermo Ma allora me le passa per prima A un minuto, diciamo a un minuto e quindici Ultima minuta Vabbè, vabbè Lo so, lo vedi? Allora, l'entiamo? L'entiamo le vele? Lasca, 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 lasca fioppo Lasca fioppo E sto cercando di andare sotto posto Ok? No, non sto Ok, basta, basta, va bene, no va bene così, un chiamo individuale, noi siamo partiti, come al solito, partenza benissima ragazzi. Quanto sta la prova? Io l'avevo vista prima. Sai, sai, giusto per andare dall'altro lato. E l'altro lato chiamiamo la scorsa. Va di là, l'altro lato. Va bene, vieni a marino. Sì. Guarda qua. Ok. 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 Grazie a tutti. Sì, qualcuno pronti alla virata? Se non fa 1,9 di quello in mezzo. Pronti? Siamo in guaniglia alla virata. Pronti? No. Viro. Viro. Ok. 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 No po... Cana Maria... ...e come c'è? No po... Chi tanto hai la cura? ...diamo con la cura? No, no. Do c'è sempre un po' delle un po' di mezzo? No. La salita la salita. Ne sacrifichiamo. Fa male che te ti sale? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Roberto Consentati su Gennaker Allora Ho capito La scotta fluva liberata Sergio E' portata sul vizio del Gennaker Sì, allora C'è Francesco vicino alla porta qui Allora, fa bene Sì, però C'è Francesco E' portata questa scotta E fai due guine E poi iniziano sopra Peppino a destra Pronti eh, con la reganda fiocco E poi E poi No, no, no Poi adesso Lui prima sera Tu Gennaker E poi tu lo recuperi Ciocco lo voglio Ciocco lo faccio Ci pensarei No, no, no Dai, via Dai, via Dai, che comincia a guardare Il tempo di... Troppo Senta eh Dai Te lo dico io Vai Vai Mi metti così Senta Senta Eh, vai Seggio recuperatrice No, ma recupera Tira, se Tira Gli devi la mano E se qualcosa Ha bloccato Sul tambuccio Che ne so Guardate un po' Che è successo Non viene la stasolta Eh È incassato sotto Ok L'ha tirato su Dai Ok No, no, no Fatti Fatti Dai Sotto S'è bloccato Ragazzi Vieni a una dita Ok Se raccoglieva la mano E la porta Va bene Allora Prendami il coso I piedi sul I piedi sul Cacolino blu Togli I piedi Lascialo andare Per sé Fai di prendere aria Sì Adesso Sprozzate Tac Mura Recuperare Tac Mura Tac Mura Vabbè Non sto facendo No, vabbè La devi prendere da lì Vabbè Gli dai una mano Sennò Come fanno loro Dai Basta Così Sì Posso Sì Bravo Ti lascia montare Così Tu è il chiaro Sì È il chiaro Vabbè Apri il fioppo Vai Comincia a tirarlo dentro No, no Da lì Ah sì, sì, sì Da sotto Da sotto Vai Vai Sergio Molla Apri il mura E drizza Molla la blu Molla la blu Vado sotto Molla la blu Molla la blu Vai Sennò Sennò Allora Dobbiamo sfrombare Dobbiamo sfrombare Dammi quello Mollala Molla E tosti La devi dare a me Leva la maniglia Leva la maniglia Ok Da lui la scotta Che io te la mollo E tu la recuperi Che qua Sei pronto? Ok Leva proprio le nicogne Sì Ok Sì Pronti Sennò Dobbiamo sfrombare Sergio Non serve il tuo aiuto Fromba di randa Sergio La randa Ho capito Eh Vai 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 Così Casto Ocino Cazzo Cazzo Sergio Adesso Vediamo Anamata ok quaquita ranta canzonanda canzonanda Alla prossima! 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 Allora! Allora! Adesso rolliamo il fiocco! è stato un po' di un po'